Almeno sulla carta, toccata anche Ferledi B, Roberto Andrighetti, numero 9, seconda fila, ottima per sfruttare la corda, luce accese, macchina in movimento, arrivano tardi numeri bassi, in partenza, cerca di andare davanti, Freedom Wise S tagliando tutti i cavalli all'interno, non lo sa Folidamur, Folidamur cerca di andare per prima su Freedom Wise S che ha preso il comando davanti a Foga di Azzurra, poi terza in corda c'è il numero 10 Fiumara King, la rottura di Folidamur, rimane al comando, Freedom Wise S nei confronti del numero 1 Foga di Azzurra, vuole andare per primo sulla battistrada Alessandro Gocciodori, il sacchio a Fiumara King, dopo 400 metri di corsa a Fiumara King, 26 a 6, è la battistrada del Marchefilli, Secondo, Freedom Wise S, poi il numero 1 Foga di Azzurra, rimasta scoperta Facility Wise con Fantastica Star che gioca a mezza ruota nei confronti di Foladanzola per prendere la schiena, va via Foladanzola, in terza, i primi 600 vanno in 42 a 3 e intanto Fiumara King ha potuto rallentare, adesso arriva Foladanzola che scavalca Facility Wise e punta sulla battistrada. I primi, 800 metri, passati in questo momento in un veloce 57 a 1, Fiumara con all'esterno Foladanzola, Freedom Wise in corda, Facility Wise schiena, Fantastica Star deve cominciare a correre, terza in corda a Foga di Azzurra, Si sono formate tutte le pariglie con il chilometro che passa in rallentamento in 12 a 7, 15 a 6 di paletto e si muove Fantastica Star sulla retta opposta, Fantastica Star attacca su Foladanzola, raggiunge la battistrada Giuseppe Pietromesto, chiede lo sforzo a Fantastica Star che non ha trovato l'opposizione di Facility Wise, va all'attacco della battistrada che risponde con un parziale in 14 a 7, Fiumara King all'interno, Fantastica Star all'esterno, prova anche Fobi a fronte delle rettroglie e ancora vivace Foladanzola ma il match è tutto davanti con Fiumara King, Fantastica Star ancora alle prese, frusta per Alessandro Gocciadoro, Fantastica Star ci prova, si butta di dentro Foladanzola, 15 per la curva, Foladanzola va di dentro a Fiumara King, l'esterno Fantastica Star, Foladanzola e Lorenzo Baldi per il filo 2006 ha indovinato tutto, vince Foladanzola per il secondo posto, c'è foto ma dovrebbe essere Facility Wise. Grande guidata, 1-13-2-29-7 a chiudere e Lorenzo